Scusi, tu non ti fai la doccia? Ma no, la faccio a casa che è più comodo Ci vediamo settimana prossima, ciao a tutti raga Raga, ma che partita abbiamo fatto? Due o tre cose da migliorare però La difesa, tu un muro, The Wall, ti devo chiamare The Wall Bomber, che gol hai fatto? Ma se abbiamo perso 10 a 2, Davide? Diciamo mai Se questo è l'atteggiamento, Giacomo Never give up Sì, devo venire qua, perdere, pagare e incazzarmi Sfigati, mi hai imparato a giocare E non vengo più Non vengo più No Oh, posso farne un sorsino? Oh, ma sai che ho comprato questo quadro? Sì, da questo di pre, una persona squisita, elegante Bravissimo, bravissimo Questa è sempre con queste ragazze qua Poliseno Cazzo, l'accappatoio Davide, non è che mi presti l'accappatoio? Sì, lo uso, poi te lo passo Ah, lo usi? Perché a me fa un po' schifo Magari lo uso prima io e poi te lo passo Anche le ciabatte Sei un bomber Io sono Un po' al massimo seriota Oh, ragazzi, guardate sta figa qua Guarda un po' Che cosa, niente? Te la bombi te questa qua, volevo proprio vedere No, vabbè, questa è proprio inchiavabile Non toccherai neanche col tuo cazzo Io tra Badoo, Instagram e Tinder Non so più dove mettere il cazzo Comprate quelli da Juve Capito? Quello parai di Juve Quello parai di Juve Quello parai di Juve Cazzo, guarda Mi vede raffreddore Ok Puoi spostarla, forse, non ci sto? Eh, la getta in ciappa, poi, però, eh Ma vai, che cazzo dici? Guarda Wow Vedi? Bella questa maglia L'ho presa su sportit.com Ciampa, ma stai facendo una pubblicità? Hai certo, Davide Se no, il video è come lo pagavamo Uè, se la direi interessante, eh? No? Allora, casa? Casa? Casa no Oh, aspettate, dove state andando? Ma devi ancora farti la doccia? Due minuti, due minuti Ecco, qui sto il ristorante Ma ti muovi? La settimana prossima Grandi Oh, Giacomo, birretta Paolo Bomber Davide Davide birretta Due medie, Paolo Offro io, birretta Offro io, vale Settimana prossima sicuro, eh? Si fa, cazzo Grandi Altyazı M.K. Grazie per la visione!